Ciao, sono il dottor Max, in questa serie di video trattiamo i sintomi delle varie malattie o patologie. In questo video analizziamo il sintomo. Sete intensa, cause e sintomi. La sete rappresenta uno dei meccanismi principali con cui l'organismo compensa le perdite di liquidi e regola il fabbisogno di acqua. Stimolano il bisogno di bere la sudorazione, il vomito, la diarrea e l'emorragia. La sete eccessiva, o polidipsia, può essere sintomo di disidratazione, diabete e insufficienza renale. Inoltre, può dipendere da farmacie e disturbi psichici, polidipsia psicogena. La polidipsia è uno dei sintomi tipici del diabete mellito non controllato e spesso è accompagnata da poliuria, perdita di peso, aumento dell'appetito e debolezza. Il diabete insipido, invece, è caratterizzato da emissioni di urine in grandi quantità, con aumento smodato della sete e del bisogno di introdurre liquidi. La causa è da attribuire a un'alterazione della produzione o dei meccanismi di funzionamento dell'ADH, l'ormone antidiuretico prodotto nell'ipotalamo. L'ADH agisce a livello renale, dove ha il compito di mantenere sotto controllo la quantità di liquidi da eliminare con le urine. Anche l'insufficienza renale cronica può manifestarsi in maniera insidiosa con sete eccessiva, spesso associata con poliuria, stanchezza, pallore ed edema generalizzato. Un aumento dello stimolo a bere, inoltre, rientra tra gli effetti collaterali di alcuni farmaci, come gli anticolinergici, i diuretici tiazidici e alcuni antidepressivi. Una sete intensa può dipendere dalla disidratazione che consegue a sudorazione eccessiva, stati febbrili, vomito e diarrea. Quando, ad esempio, ci si allena intensamente o fa molto caldo, il corpo reagisce sudando ed eliminando liquidi e sali minerali. La sete è uno stimolo che sollecita a mantenere l'equilibrio tra l'acqua che si introduce e quella che si perde. Il desiderio di bere in maniera compulsiva può risultare, inoltre, dal caldo, dall'aver mangiato cibi salati o dall'aver bevuto troppi alcolici. In questi casi, però, lo stimolo si esaurisce nel momento in cui si beve. Possibili cause di sete intensa. Sete intensa è un sintomo comune o probabile di queste malattie. Cause comuni. Chetoacidosi diabetica, colera, colpo di calore, diabete, diabete gestazionale, diabete insipido, insufficienza renale, mieloma multiplo, morbo di Cushing, polidipsia psicogena, sindrome di Fanconi, tumore al fegato, cause rare. Epatite, iperparatiroidismo, ipertiroidismo, morbo di Graves, Basedov. Grazie per avermi seguito fino a qui, le informazioni riportate sono solo indicativo e vanno approfondite con il medico di fiducia. Spero di esserti stato utile, metti un mi piace e iscriviti al canale, sarai informato sui nuovi argomenti trattati sulla